Stamane il sindaco di Capaccio Pestum, Franco Palumbo, ha voluto incontrare gli agenti del corpo di polizia locale per ringraziarli del lavoro quotidiano che svolgono per garantire una costante presenza su tutto il territorio comunale. Devo ringraziare il comandante Antonio Rubini e tutti gli agenti per lo straordinario lavoro, ha evidenziato il sindaco Palumbo. La loro presenza quotidiana sul territorio, la professionalità e la capacità di fare squadra hanno consentito al corpo di portare a termine delle brillanti operazioni di sicurezza urbana.